Allora, com'è andata oggi? Dopo 12 ore ci ritroviamo, tu sei ancora sana? Io sono ancora sana, almeno fisicamente e esteriormente, voi come siete? Noi più o meno. Io ho fatto anche ieri, quindi oggi sono più scafata, mi sento di essere sopravvissuta ieri, quindi oggi è andato meglio. Ma qui è come il paese dei balocchi, per chi è qua, si gira. Poi tra un po' ci trasformiamo tutti in maiali, occhio, perché... Ma allora, intanto com'è andata l'esibizione live? Ditemi. Posso tenerlo? Com'è andata l'esibizione live? Hai visto? Hai visto che roba? Tutti da Biella, tranne loro tre. Da dove venite voi? Siete abitate qua? Cacchio. Vabbè, c'è qualcun altro che viene... Loro magari vanno a sentire... I tiro mancino stanno per suonare qua sul palco del... No? Bisogna fare un po' così. Comunque è andata bene, il palco era bello, era tutto bello. Ci siamo trovati bene. Poi il fatto che ci venga data anche la possibilità di suonare adesso è ottima, perché così finiamo la scaletta che non abbiamo finito di là. Anche perché magari qui ci fate qualcosa di un po' diverso rispetto a quello che avete fatto sul palco, perché chiaramente la location è un po' diversa, come vedete è un po' più raccolta. Voi siete un pochino, insomma, pestoni. Ma no, rifacciamola, non mi sono concentrata. No, rifamola. Scusami, è come fare un pezzo e dire... Ma no, aspetta, rifacciamola. Ah no, diretta, sempre. Vabbè, poi mi dai copyright di queste cose che rimuoviamo la mia immagine. Allora, cosa ci avete preparato invece per questo set un po' diverso? Allora, abbiamo preparato dei brani, ho preparato un brano che faccio con questa macchina, che è una Louvre Machine, lo faccio da solo, voce, mi accompagno, faccio tutto, registro in tempo reale, ed è bello. Poi facciamo una cover di Bjork. Una cover di Bjork, perché Bjork è sempre avanti di 20 anni rispetto alla musica nel mondo, è forse di 80 rispetto alla musica italiana, e quindi bisogna omaggiare lei, come prima abbiamo omaggiato David Bowie. Ah, c'eri? No, me l'hanno detto. Ah, te l'hanno detto. Cosa te l'hanno detto poi? Ma secondo te mi posso muovere da qua? Sono, guarda, adesso mi mettono una brandina, dormo quattro ore, domani mattina sono di nuovo caricata a pallettone. Quindi stai qui anche mentre suoniamo, vero? Che bello, bene. Fate un applauso a questa donna. Pensa che c'è della gente che è venuta da Biella e ha fuso la macchina in autostrada, si è fatta venire a prendere a Biella, in autostrada da Biella, e si è fatta portare film. In elicottero. E lì in soccorso. Incredibile. I Tino Mancino stanno per iniziare qua sul palco, di casa Fim. Siamo pronti, eh? Un attimo, la decisione di un attimo. Quasi cinque anni. Sì, siamo pronti, non lo so. Siamo pronti. Ok, ok. Da bambino mi piacevano le formiche, le margherite, Le guardavo, le osservavo, tutto il tempo, dei bambini. E non è così strano non far caso a certe cose, allo sguardo soprattutto di chi mi guardava storto. All right. La maturità sessuale lascia molte dita in volto dell'eccesso di paure e risposte senza senso. E non è così strano non far caso a certe cose, a qualcuno che nel silenzio mi portava via i ricordi. E non è così strano non far caso a certe cose, che nel silenzio mi portava via i ricordi. E non è così strano non far caso a certe cose, che nel silenzio mi portava via i ricordi. E non è così strano non far caso a certe cose, che nel silenzio mi portava via i ricordi. E non è così strano non far caso a certe cose, E non è così strano non far caso a certe cose, che nel silenzio mi portava via i ricordi. Va a far ricordare di quanto era importante come la pensavamo da bambini. Ma non ho più voglia di spiegarla, non ha senso. Vado avanti. Ma un giorno passeggiando ho incontrato un detto pazzo, che cercava di imparare la pazienza da una quercia. E mi è salita forte una gran voglia di vomitare. Nel far caso che il mio sguardo si era fatto alquanto storto, sono tornato ad osservare le formiche ed ho notato che si lasciano guardare senza mai cambiare percorso. Sono tornato anche a osservare le margherite ed ho fiutato il profumo di una donna che di lì era passata. E come un cane l'ho seguita in mezzo ai girasoli, l'ho trovata era più bella di ogni subdola madonna. Da bambino mi piacevano le formiche, le margherite. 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 Da bambino mi piacevano le formiche. da bambino mi piacevano le formiche. da bambino mi piacevano le formiche. Facciamo un pezzo di Bjork, come ho detto prima. Siete pronti? Attenzione perché Bjork è pericolosa. Avete mai suonato un pezzo di Bjork? Siete pronti? Siete pronti? ! E ile a punali io меньa dimensione. ! S estate Di Gork, ... 完了 ! Vi Kino ... I walk towards the edge And throw little things off Like hard parts, buttons and cutlery Or whatever I find laying around It's become her habit, her way to start a day I go through all this before you wake up So I can feel happier to be safe here with you I go Oh-oh-oh-oh-oh-oh Oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh It's early in the morning No one's awake I'm back at my cliff Still throwing things off I listen to the sound they made on their way down I follow with my eyes till they crash Imagine what my body would sound like Slamming against those rocks And when it lands Will my eyes be closed or open? I go through all this Before you wake up So I can feel happier To be safe here with you I go through all this Before you wake up So I can feel happier To be safe here with you I go through all this Before you wake up So I can feel happier To be safe here with you I go through I go through all this Before you wake up So I can feel happier To be safe here with you I go through all this I go through all this To be safe here with you Thank you Can we do another one? We're the last one The last one is our first album Dimmi Do you feel it? Do you feel it? No, ok Abbiamo anche i nostri dischi Se volete Lì c'è una valigia C'è mia sorella Che con tanta pazienza Ci segue Ci aiuta E anche Enrica Che vengono Ci seguono ogni concerto Comunque ci sono i cd Se volete comprarli Si può Non lo so È tutto in nero Chi se ne frega Se volete C'è di roba Potete anche andare su internet A cercarci Come ci ho detto prima Facciamo un round Prima dico il suo disco Che si intitola Blubu Scusatemi Sono dislessico Grazie a tutti Corvo nero sulla spalla che mi parla Gatto bianco tra i più scaltri mi fa strada No, non mi frega È l'euforia che mi manca se non sento cantare le cose che non trovo Tra i volti intirizziti è l'armonia che ci chiama come una donna sola Che a passeggiarsi in fila tra le corde e fra le mura di questa città Mormora sempre, melodie lontane, semplici parole pronte da succhiare Sogni anche per me, ti sorveglierò Nella notte c'è sempre qualcuno che spara e non vede che spara No, non vedrò Che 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 non voglio Che non vedrò Grazie a tutti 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 Grazie a tutti